Lo puoi avvicinare? Sì, A me ti dico meglio perché quello qui parlando ma tanto devo sentire io e poi a voi vi traduco. È vero, vero, vero. Ok, vabbè, ma tanto così ti senti meglio. sì. Les decía que algo bien impresionante que estuve viendo en estos días es lo que dice Romanos 5:8. Una cosa impressionante che ho visto in questi giorni è quello che dice Romani 5:8. Dice, mas Dios muestra su amor para con nosotros en que, siendo aún pecadores, Cristo murió por nosotros. Ma il Signore mostra l'amore per noi nel fatto che, nonostante siamo peccatori, Cristo è morto per noi. Entonces lo que está diciendo es que, ok, para nosotros hay un antes y un después. Un antes de aceptar a Jesucristo como Salvador y después. Quello Antes, che sottintende questo versetto è che c'è un prima e un dopo. Per noi c'è un prima di aver accettato Gesù come nostro Salvatore e un dopo. entonces, antes, dice, éramos pecadores, íbamos al infierno y ahora ya somos salvos y vamos para el cielo. Cioè, prima eravamo peccatori e andavamo in direzione dell'inferno. Adesso siamo salvi e andremo al cielo. Antes estábamos alejados de Dios y andábamos en diferentes pecados, ofendiendo a Dios, enemigos de Dios. Prima eravamo nel peccato e andavamo lontani dal Signore, offendendolo, non essendo amici del Signore. Y después de que aceptamos a Cristo, nos volvemos hijos de Él para siempre. E dopo che accettiamo Cristo, diventiamo amici di Lui per sempre. Entonces, el verso dice que nos amó aún cuando éramos pecadores. Il versetto dice che Lui ci ha amato anche persino quando eravamo peccatori. Già ci Già ci amava. amava. Antes de yo ser salvo, antes de aceptar a Cristo, Él ya me amaba. Prima io di essere salvo, prima di io accettare Cristo, Lui già mi amava. Questo lo so. Tanto, me amaba tanto que envió a su Hijo Jesús a morir por mí. Mi amava così tanto che ha inviato suo figlio Gesù a morire per me. Entonces eso dice el verso. Entonces, cuando yo acepto a Cristo, me convierte en salvo y en hijo de Dios. Quindi quello che dice il versetto è che quando io credo in Cristo mi divento salvo e figlio di Dio, salvato e figlio di Dio. Posso dire una cosa, pastore? Perché quiere dire algo, Lorena? Sì. Sí. Lo dico in italiano o spagnolo, Dani? En español. Sí, ok, francés. Aquí es donde, como dicen aquí en Italia, cae el asno. Porque En Italia che casca l'asino. nosotros, hasta con Dani, pensábamos que al momento de tener la salvación, automáticamente éramos hijos, automáticamente éramos herederos. Y es aquí donde nadie sabe, aún yo no sabía, pastor. Che noi pensavamo che nel momento di credere in Gesù diventavamo figli di Dio, però è così. No, él lo entendió, pastor. Sí, ¿verdad? Que usted, cuando estaba hablando del calvinismo, en uno de sus temas, que les dijo, al momento de creer en Cristo como nuestro Salvador, nosotros somos salvados. Más es un plus ser luego hijos de Dios, luego ser herederos. ¿Se acuerda de eso? Che non Sì. somos solo salvos. Que nosotros sí, el Señor nos salvó, ¿verdad? Por medio de Cristo. Pero Además, nos dio un regalo, otro regalo, ser hijos de Él, nos dio un regalo, el Espíritu Santo que nos guiara y nos dio otro regalo de ser herederos en el cielo. Sí, así es. esto voy a traducir por Sergio y por mientras saludo a Nicole y Fabio que están por allá.
Necesito traducirte, no, no me acuerdo. Vaya pues. Solo quiero decir que te vas a acordar. Es esto que nosotros, y creo que nadie lo sabe, pastor, esto nadie lo sabe aquí, ni nosotros con Dani, que esto, que pensábamos que al ser salvados automáticamente éramos hijos, éramos herederos y teníamos el Espíritu Santo. Y esto es un error. Un momentito, entonces traduco. Lorena ricorda che in uno studio, e chiede un chiarimento, che ce lo spieghi, che noi pensavamo che quando credevamo in Cristo automaticamente siamo salvi, ma siamo anche figli di Dio, ma siamo anche eredi di Dio e abbiamo anche lo Spirito Santo. Invece questo non è una cosa scontata, perché il Signore Lui lo dirà. sì, dice questa cosa è quello che uno pensa. Invece, come es así? Ok, lo que este miércoles que viene voy a hablar un poco de eso porque voy a explicar qué es ser hijo de Dios. Il mercoledì parlerà di questo nel prossimo messaggio che darà. Che cos'è essere figli di Dio? Entonces, lo que trato de explicar es que Dios hubiera muerto por nosotros, nos hubiera perdonado, nos hubiera salvado y con eso era suficiente. Ok, quello che vuole dire è che, per esempio, il Signore avrebbe potuto, dopo aver creduto, averci perdonato i peccati, averci salvati e fermarsi così. Avrebbe potuto farlo, solo con questo. Con Y questo entonces, bastava, y entonces solo seríamos salvos. E in quel caso saremmo stati solamente salvi. Pero él quiso algo más, ir mucho más allá, y es no solo salvarme, sino hacerme su hijo. Ma il Signore ha voluto fare di più, molto di più, oltre, non solo salvarmi, ma anche mi ha voluto fare suo figlio. O sea, por así decirlo, una manera de decirlo es, él quería hacerme su hijo, pero primero tenía que salvarme. Cioè, detto in un altro modo, il Signore mi voleva fare suo figlio, però prima di quello era necessario che mi salvasse, che mi perdonasse i peccati. un po'. Entonces, por eso Juan 1:12 dice, a los que creen, a los que le recibieron, les dio potestad de ser hechos hijos de Dios. È per questo che Giovanni dice, a quelli che gli hanno creduto, che l'hanno ricevuto, gli ha dato la potestà di essere fatti figli di Dio. Hai capito? Sa- Noi siamo salvati. Lui ha voluto, dice, allora che io sono salvato, sei salvato, lo sai che? Mi ha venuto l'idea che anche con Cristo è mio figlio, anche tu sei mio figlio. Hai capito? È un È difficile, pastore, è difficile. Però devi dimostrarlo alla gente, perché il battesimo. Ma questo, Non è un atto pubblico di dedicazione a Dio. aspetta che prima finisce il ragionamento, questo è oltre, è dopo. Sì, Pastor? Sí, o sea, eso es el amor de él. El hecho de que él no me salvó para adquirirme como un empleado de él. Questo è un esempio del suo amore, cioè lui non mi ha salvato solo per farmi diventare un suo impiegato o lavoratore. Él quería adoptarme como hijo. Cioè lui mi voleva Non è questa cosa. il Signore non voleva solo usarmi come un operaio, ma lui voleva prendermi come il suo erede. Infatti i Romani lo dice. Él pudo habernos salvado, perdonado todos los pecados y dejarnos más o menos al nivel de los ángeles. Cioè lui avrebbe potuto salvarci, toglierci tutti i peccati e però lasciarci così più o meno a livello degli angeli. O sea, los ángeles son criaturas de Dios, son sirvientes de Dios, pero no son hijos de Dios. Cioè, gli angeli, per esempio, sono creature di Dio, sono servi di Dio, ma non sono figli di Dio. Wow. Entonces él mostró su amor en que siendo nosotros aún pecadores, enemigos, ofensivos contra él, nos amó tanto que envió a su hijo para perdonarnos, salvarnos y adoptarnos como hijos. Quindi Dio ha mostrato il suo amore quando noi eravamo peccatori, nemici di Dio, lontani da Lui, non solo perdonandoci tutti questi peccati, ma anche facendoci suoi figli. La,
la meta de él en la cruz no era salvarnos, la meta era hacernos sus hijos, adoptarnos. L'obiettivo del Signore nella croce non era salvarci, era farci suoi figli, Bello, pues, con la sua famiglia. la sua famiglia. Entonces, en el momento en que yo acepto a Jesús, que yo recibo su perdón, o sí, su salvación, recibo su salvación, en ese momento soy salvo y prácticamente inmediatamente somos hechos hijos de Dios. Ahí nomás se hace la adopción. E quindi nel momento stesso in cui io credo in Gesù come mio Salvatore, quindi credo, divento salvo, ma nello stesso tempo divento anche automaticamente figlio di Dio. Entonces, esa muestra de amor tan grande, por eso dice, No, toca tutto e poi la mani in bocca. por eso Hola dice, Nicole, ¿qué dices? hola. ¿Está preguntando algo, Nicole? Ah, no. Sí, Nicole, pregunta algo. No, estoy preguntando, era mi hijo que era que me está cogiendo aquí el celular. Nada, Lorenita, estoy bien, yo entendí todo ya. Sì, sì. No se preocupe. Ha capito bene lei. Entonces, en realidad, cuando Dios dice en Juan 3:16, de tal manera amó Dios al mundo, está hablando de un amor tan inmenso que no solo era para salvarnos, sino para adoptarnos. Quindi quando Giovanni 3,16 dice che tanto mi ha amò il Signore al mondo, sta parlando proprio di quell'amore che non è stato solo salvifico, ma è un amore che ci ha fatto diventare figli di Dio. Ci ha adottato, ci ha adottato. Adoptado, sí. Y eso también es un elemento fuertísimo para darnos seguridad de la salvación. O sea, yo soy su hijo, adoptado, nunca voy a dejar de ser hijo. E questo è un elemento fondamentale per darci la sicurezza della salvezza, perché io sono figlio di Dio e quindi questa salvezza è una garanzia che io ho, perché non smetterò mai più di essere suo figlio. En ningún lugar existe la desadopción. In nessun luogo esiste la perdita dell'adozione, è impossibile. Nel momento in cui ho adottato, non si toglie più l'adozione. Sí, mucho menos con Dios, porque él ya sabe todo de aquel a quien va a salvar y a adoptar como hijo. Men che meno al Signore, perché il Signore sa già tutto della persona che Lui adotta come figlio di noi. Hoy en día, por ejemplo, algunos padres deciden adoptar un niño, una niña, pero no saben cómo les va a salir. Oggi, per esempio, oggigiorno, alcuni genitori desiderano adottare un bambino o una bambina, però non sanno com'è, come sarà, come diventerà, che carattere avrà. Prácticamente esa es la razón por la que muchos no adoptan, porque les da algún temor que les vaya a salir delincuente o con una enfermedad grave o que se les vaya a hacer, qué sé yo, malo, ¿verdad? Por eso no adoptan. È per questo che tanti non decidono di non adottare perché non sanno se poi diventa un delinquente, un malato oppure con dei problemi di vario genere. Sí, es delicado. Entonces, y los que adoptan, pues adoptan esperando que todo salga bien. E quelli che adottano con la speranza che possa andare bene questo figlio che adotta. Dios no es así. Dios sabe a quién está adoptando. Ciao! Invece Dio non è così, perché Dio sa esattamente chi sta adottando. Sabe cómo es, cómo ha sido y cómo va a ser después. Sa come è, sa come è stato e sa come sarà la persona che lui adotta. Y aún así, él, por eso dice, aún siendo pecadores, Cristo murió por nosotros. Per questo lui dice, anche quando eravamo peccatori, Cristo è morto per noi. O sea, él nos amó, me amó, siendo yo de lo peor, cuando era su enemigo, no digamos ahora que soy su hijo.
Cioè, il Signore già mi ha amato quando io ero stato peggiore, che non ero, io non ero, ero un peccatore. Quindi a maggior ragione quanto mi ama oggi, che invece sono suo figlio. Y, y lo más emocionante es que el amor de Dios nunca cambia, ni aumenta ni disminuye, È una cosa emozionante che l'amore di Dio non cambia, non aumenta e non diminuisce. porque Tu voleva fare una Él domanda? es amor. Qui a Vuoi Monte. fare una domanda? Però quello che dice dopo è Sì, e qui è la giustizia di Dio, ma non è perché lui vuole giudicare Dio. Perché qua saranno giudicati, ma non è che c'è un destino. Ha prestabilito per quelli che fanno cattivo, perché sulla Bibbia trovi cattivo siamo tutti quelli sono ingiusti, ma non è perché è cattivo, nel senso che Dio ti lascia fare perché soltanto io faccio la un'occasione e sa che ti guarderanno. Quelli lì che non credono l'avrebbe mazzato Dio, ma noi no. possiamo ragionare, scusa, devo tradurre ogni cosa che viene detta. Le posso dire a lui, Sí, traduce. desde el otro día, pastor, Sergio está confundido con aquello que dice, ¿por qué Dios entonces cuando llueve, llueve sobre los justos y sobre los injustos? ¿Se acuerda de ese versículo, va? ¿Verdad? Pero dice que no entiende esta cosa, pero ahorita está diciendo que llueve sobre los injustos porque algún día también se van a salvar. Esto es una que lo ha dicho él ahorita. Más es porque Él es bueno. Dice, soprattutto piove sui giusti e gli ingiusti perché lui è buono, perché Dio è buono. Y su amor no es condicionado. Si te portas bien, te voy a amar, si no, no. E il suo amore non è condizionato, che se ti comporti bene ti amo, se no, no. Non è così. Entonces, él hace llover sobre malos y buenos. Nadie puede decir entonces, Dios no me ama. Quindi nessuno può dire che Dio non mi ama, proprio perché lui fa piovere sui giusti e sugli ingiusti. No solo porque nos da lluvia, comida, sino porque Jesús murió por todos nosotros. E non solo perché lui ci dà la pioggia a giusti e ingiusti, ma perché Gesù è morto per tutti, per i giusti e per gli ingiusti. Quindi loro non possono dire, lui non è morto per me, allora non sono salvato. No, perché già Cristo è morto, anche per quello che se può un giorno dire, ho capito, siamo così, l'essere umano. Por eso cuando en estas otras grupos dicen que la salvación se puede perder, es lo mismo que decir tu estado como tu adopción se puede deshacer. Eso no existe. È proprio per questo che quelli che insegnano che la salvezza si può perdere stanno sostenendo in pratica che il tuo stato di adozione può essere annullato, secondo loro. Eso no hay ninguna parte de la Biblia que hable de que alguien deja de ser hijo de Dios. O sea, como que alguien en el infierno algún día diga, yo fui hijo de Dios. En el infierno nadie va a decir eso. E in nessuna parte della Bibbia c'è scritto questa cosa, che uno che è figlio di Dio possa smettere di essere figlio di Dio. Non sta scritto in nessun punto della Bibbia. Entonces, cuando alguien dice que la salvación se pierde, es un amor, está mostrando un amor condicionado de Dios. Quindi chi dice che la salvezza si può perdere sta parlando di un amore di Dio condizionato. Y si así en la raza humana, un hijo que viva pensando, si me porto mal, mi papá me va se va a anular mi hecho de ser hijo, viviría con temor, no con amor. Quindi una persona che credesse che io posso smettere di essere figlio vivrebbe senza un amore da parte di Dio. Entonces,
También cuando te dicen los del otro bando, el calvinismo, que eh, tenés que demostrar que sos salvo y tenés que perseverar portándote bien para que al final se sepa si sos salvo o no. Ese es un amor condicionado también. No es el amor de Dios así. Anche quell'altro tipo di insegnamento di quelli che dicono ah, devi dimostrare che sei salvo, se no alla fine si capisce che non sei mai stato salvo, per esempio il calvinismo. Anche quello parlerebbero di un amore di Dio condizionato al fatto che tu dimostri o no se sei figlio. O sea, las personas que creen esas cosas no pueden experimentar el amor de Dios, porque depende de cómo te portás. Quindi le persone che credono questo non possono sperimentare l'amore di Dio, perché è tutto subordinato. Sí, la Biblia es bien clara cuando habla de que como somos hijos, los que hemos creído en Cristo, somos hijos, si nos portamos mal, Él nos disciplina, pero no nos quita el hecho de ser hijos. Un momento, pastor, que hay un poco de bulla acá. ¿Puedes repetir la última parte, por favor? Sí, que, ay, ¿cómo era? Se me olvidó. Que no es como que depende, el amor de Dios no depende de mi conducta. Cuando, ya sea con los calvinistas o con la salvación se pierde, ellos no pueden entender el amor de Dios porque va a depender de cómo se portan ellos. Allora, quelli che insegnano o che la salvezza si perde o che la devi dimostrare, non possono sperimentare l'amore di Dio perché è tutto subordinato al tuo comportamento. Si ahí dice, si me amó tanto cuando yo no era salvo, Cioè, nel versetto dice, lui mi ha amato tanto quando non era ancora salvato, que envió a su hijo a morir por mí, che ha inviato suo figlio a morire per me. no puedo hoy dudar de su amor si me porto mal. Io non devo dubitare oggi del suo amore se per caso mi comporto male. Lo que Dios dice es que a los hijos de Él, los que somos salvos, si nos portamos mal, nos disciplina, pero no nos quita el hecho de ser sus hijos. Quello che dice è che noi figli, che siamo salvi, non possiamo perdere la salvezza, ma ci disciplina per il nostro cattivo comportamento. Entonces, por eso Efesios empieza diciendo, imiten a Dios como hijos amados. È per questo che in Efesini dice imitate a Dio come figli amati. Lorena quiere decir una cosa. Sí, que otra cosa que me recuerdo ahorita, que decía Sergio, es que para ser, algo así me decía que para ser hijos es cuando nosotros damos testimonio cuando nos bautizamos. Entonces ahí es como que ya la gente nos llama hijos de Dios. Dice che quello che avevi tal vez los pensato demás. per essere figli è quando si fa un battesimo. Più o meno dicevi così? Que da a vedere alla gente che sei Te figlio lo fai vedere? Beh, sì, Sì. devi testimoniare Che è un testimonio che eres un hijo di Dio. che tu credi in Dio. Tal vez la demás gente puede, Di Cristo che è morto per te. la demás gente es la que sabe que por el bautismo, quiere decir que es salvo, pero Dios no ocupa ver el bautismo para decidir si yo soy salvo. Effettivamente le altre persone hanno bisogno di vedere il nostro battesimo per sapere che siamo salvi, ma Dio non ha bisogno di vedere il nostro battesimo per sapere che siamo suoi figli. Non è che ci deve dire le altre persone che quando si battezzavano con Giovanni Battista dicevano, va bene, Sì. Sí, es como dar testimonio, pero eso es para que los demás sepan. Dios ya sabe. Quindi sì, è una testimonianza affinché gli altri sappiano, ma il Signore già lo sa. Entonces, pensemos en en un bebé. Un bebé Pensiamo sucede a un neonato. antes incluso en el embarazo, ¿verdad? Es decir, la mamá ya tiene su bebé ahí que se está formando, está en celulitas
All'inizio della sua gravidanza c'è solo qualche cellula che si sta formando nel ventre ya es hijo. e già è figlio in quel momento. Ese niño, ese bebé adentro del vientre todavía no sabe nada, ni que es hijo ni nada, pero ya es hijo. E quel bambino che sta formandosi ancora non lo sa che è figlio, non sa niente, però già è figlio. Nace Nasce y, y todavía no sabe que es hijo. e appena nasce ancora non lo sa di essere figlio. Tienen que pasar varios meses para que el niño empiece a interpretar que es hijo, es mi mamá, y le dice mamá, papá. Devono passare vari mesi affinché lui possa iniziare a interpretare e a capire che sono figlio e dice papà e mamma. Muchos cristianos aceptan a Jesús, lo reciben como un Salvador, creen en Él y son salvos. Molti cristiani credono in Gesù, lo accettano come suo Salvatore e sono salvi, Y todavía no han reflexionado qué significa que soy hijo de Dios. ma ancora non hanno riflettuto e non hanno ancora capito che significa essere figli di Dio. Solo se ven como salvos, solo se ven como cristianos, pero todavía no disfrutan que son hijos. Loro solo si vedono come salvi, solo si vedono come cristiani, ma non hanno ancora riflettuto sul fatto che sono anche figli. Dios quiere que disfrutemos además que somos sus hijos amados. Il Signore invece desidera che noi ci godiamo il fatto di essere figli e pure figli amati. Cuando estaba con sus discípulos que eran salvos ya, ellos querían aprender a orar y Jesús les dijo, bueno, ustedes van a orar así, Padre nuestro. Quando lui stava con i discepoli volevano imparare a pregare e lui gli ha insegnato dicendo Padre nostro. Nosotros hoy oímos eso normal, ¿verdad? Por la tradición católica del Padre Nuestro. Noi l'abbiamo sempre sentito, soprattutto per la tradizione del Padre nostro cattolico. Pero los discípulos cuando oyeron eso la primera vez se sacudieron. Ma i discepoli, quando hanno sentito la prima volta il Padre nostro, sono rimasti sorpresi. Los discípulos quedaron así como, Jesús, ¿estás diciendo que yo le puedo decir Padre a Dios? Gli discepoli hanno detto, ma questo Gesù sta dicendo che noi possiamo dire Padre a Dio? Y eso es lo que Jesús les empezó a enseñar. Sí, relaciónense con Él como su Padre. E Gesù è quello che gli stava insegnando. Sì, relazionatevi con lui come se fosse come vostro padre. En el Antiguo Testamento no existe esa figura. Nell'Antico Testamento non esiste questa figura di padre. Quella vicinanza de noi con Dio. Entonces Jesús trajo esa nueva faceta que Dios quería que su pueblo, sus hijos, los salvos, lo entendieran. Ahora somos hijos. Gesù ha portato questa nuova sfaccettatura ai cristiani del fatto che noi siamo anche figli di Dio. Entonces, en el Antiguo Testamento hay varias palabras que se le llaman los nombres de Dios. Nell'Antico Testamento ci sono varie parole che sono i nomi di Dio. Jehová, Adonai, Jehová Nisi, Jehová Rafa, Jehová, montón de nombres. Sì, Hola. Sí, sì. Ah, ¿me oíste? Ya traduciste, ok. Pero no hay ninguna palabra en el Antiguo Testamento para tratar a Dios como Padre.
Ma non c'è nessuna parola nell'Antico Testamento per trattare a Dio come padre. Es vero, es vero. Entonces, por eso, cuando Jesús les dice, ustedes oren así, díganle, Padre nuestro. Per questo, quando Gesù gli ha insegnato di pregare dicendo Padre nostro, Se quedaron, ay, wow. sono rimasti sorpresi i discepoli. En el Nuevo Testamento vemos que Jesús habla con el Padre Mentre nel Nuovo Testamento vediamo che Gesù parla con il Padre y varias veces le dice, Abba, Padre. e diverse volte gli dice Abba Padre. Esa es la manera que Jesús se relaciona con el Padre. Abba, Padre. Quello è il modo con cui si relaziona con il Padre Gesù. Abba Padre. Que significa papá, papi, papito, Significa papino, papito, papà. que es la manera como un niño trata con cariño a su papá, con confianza. Che è la maniera con cui un bambino tratta suo padre con confidenza, con affetto. Entonces Jesús primero modeló que él trataba a Dios como papi. Quindi Gesù ha dato questo modello di trattare a Dio come un papino. Y después en Corintios dice que el Espíritu, recibimos un Espíritu, el Espíritu Santo, que nos hace decir Abba Padre. Per questo in Corinzi dice che noi riceviamo uno spirito che ci fa dire Abba Padre. O sea que Dios quiere que lo tratemos a Él así como Jesús lo trata a Él. Cioè il Signore vuole che noi lo trattiamo così come Gesù lo ha trattato. Cuando yo me casé con Camila, ella tenía una niña. Quando io mi sono sposato con Camilla, lei aveva una figlia. En el instante que nos casamos, legalmente ella también era mi hija, digamos. Nell'istante in cui ci siamo sposati, lei legalmente è diventata anche mia figlia. Y más que legalmente es como, es mi hija, Dios me la dio como hija. Ma che legalmente è che lei è mia figlia, cioè Dio me l'ha data come figlia. Pero durante un año ella no hallaba, no me podía decir papá. Però fino a un anno, per un anno di tempo lei non è riuscita a dirmi, non riusciva a dirmi papà. Le daba pena, ella tenía 9 años. Aveva circa 9 anni e si vergognava di dirmi papà. Ella, antes de casarnos, siempre me había conocido como Gustavo. Lei all'inizio sempre mi aveva conosciuto come Gustavo Y así me trataba, Gustavo, tal cosa. e mi parlava così, Gustavo, questo e quell'altro. Y yo le decía, a ver, ¿cuándo me decís papá? E io le dicevo, vedremo quando mi dirai papà. Y como al año de estar casados, más o menos un año, año y algo, de repente me dijo con pena y medio así, papi, ¿me puede ayudar? E dopo circa un anno di matrimonio, lei con un po' di vergogna mi ha iniziato a dire papà, papino, mi puoi aiutare? Y yo brinqué de alegría. E io sono saltato di allegria. Le dije, me dijiste papá, y la abracé. E io l'ho benedetta, l'ho abbracciata. No digamos Dios. Non immaginiamo Dio con noi. Noi non sappiamo questo amore. Yo quería que Diana me dijera papi. Io desideravo che Diana mi dicesse papi. Ya era mi hija. Ella sabía que era mi hija, Lei era già mia figlia e lei sapeva che era mia figlia. pero le costaba decirme papi. Però le restava difficile dirmi papà. Y lástima, muchos cristianos
se les va toda la vida y nunca se logran ver como hijos y les cuesta decirle del corazón, papi. E questo purtroppo le risulta difficile a molti cristiani per tutta la vita capire che sono figli e possono chiamarlo papà. Tal vez solo se miran como salvos y otros se miran como siervos de Dios. Nada más. A volte alcuni si vedono se stessi come, solo come salvi e altri solo come servi di Dio. Pero el amor de Dios, Él quiere que nos relacionemos con Él a 3 niveles superiores todavía. Ma il Signore invece vuole che ci relazioniamo con Lui a 3 livelli superiori addirittura. No solo como siervos de Él, como que Él es mi rey, mi Señor, Non solo come servi di Lui, come che Lui è il mio re, Él dijo, quiere que le digamos papá, que somos sus hijos. ma Lui ha detto, primo, che siamo Suoi figli e che gli diciamo papà. Además, dice que la iglesia somos su novia y futura esposa. Inoltre dice che la Chiesa siamo la fidanzata di Cristo e saremo la sua sposa. Y en otra parte Jesús les dice, yo ya no los llamo siervos, sino mis amigos. E in più dice che già non siamo servi, ma siamo amici di Dio. Entonces, está el servir a Dios, un siervo, alguien que sirve a Dios, está bien. Quindi uno che è servo va bene servire a Dio. Algunos hablan más bien de que obedecer a Dios es ser un siervo obediente. Alcuni dicono che servire a Dio è essere un servo obbediente, Pero Dios quiere que pase más arriba, que yo me vea como su esposa, su hijo, su amigo al mismo tiempo. ma invece Dio va molto oltre questo. Lui vuole allo stesso tempo che noi ci vediamo come la sua sposa, i suoi amici e i suoi figli. Es como que el amor de padre, el amor de esposo, el amor de amigo, lo meta en una sola licuadora y nos lo dé. È come che lui prenda l'amore di padre, l'amore di figli, l'amore di amici e lo metta tutta in un frullatore e ce lo dà tutto insieme. Así quiere que nos veamos porque así somos para Él. Lui è così che vuole che noi lo vediamo, perché per lui siamo così. Eso me va a afectar mi manera de vivir. E questo avrà un impatto sul mio modo di vivere. Voy a vivir de una manera que le agrada a Él, no para yo ser un siervo obediente. Cioè, io alla fine vivo in un modo che Dio gradisce, non per essere un servo obbediente, Sino porque soy un hijo amado que disfruta ser su hijo y obedezco como hijo, hago caso como esposa, hago caso como amigo. ma perché sono un figlio che sa che è amato e quindi mi piace obbedire al mio papà, o come una sposa che obbedisce al marito, come un amico. Si nos ponemos a pensar, la principal razón por la que Satanás nos odia es porque somos hijos, no porque somos salvos. Se noi pensiamo qual è la ragione principale per cui Satana ci odia, è proprio perché siamo figli, non tanto perché siamo salvi. Figli. Eso es lo que más le molesta al diablo y es lo que el diablo no quiere que nosotros entendamos. È proprio questo che gli dà fastidio al diavolo ed è quello che lui cerca che noi non riusciamo a capire. Solo imagínense cuánto se hubiera limitado Dianita si alguien la mantuviera convencida de que vive en mi casa y toda la cosa, pero que no es hija mía realmente. Immaginate quanto si sarebbe trattenuta Diana, la figlia, se qualcuno l'avesse convinta che lei sì, viveva nella mia casa, aveva le cose, ma non era mia figlia.
O sea, ella se limitaría mucho. Yo no, pero ella sí. E lei si sarebbe limitata tantissimo. Io papà no, ma lei sì si sarebbe limitata tanto. Cuando el hijo pródigo andaba mal allá en desastres, Quando il figlio prodigo, per esempio, andava male nei suoi disastri che stava facendo, el padre siempre lo amaba. in quel momento il padre comunque lo amava. Eh, Conocemos la parábola como del hijo pródigo, pero la parábola gira Jesús enseñando sobre cómo es el padre. Noi conosciamo la parabola come la parabola del figlio prodigo, ma il senso che ci dà Gesù è rivolto a descrivere com'è il padre. Él estaba emocionado describiendo cómo es su papá. Lui era emozionato nel descrivere come è papà. El padre del hijo pródigo estaba pendiente de él, ver cuándo regresaba. Il padre del figlio prodigo era attento e in attesa di quando sarebbe ritornato il figlio. Le dio su herencia, pero no lo desheredó. Però non lo desheredò. Come? O sea, el papá le dio la herencia al principio, pero no lo desheredó, siguió siendo su hijo. Ah, il papà gli ha dato la sua eredità all'inizio, ma non l'ha diseredato, cioè ha continuato a considerarlo suo figlio. Y cuando vio que allá de lejos ya venía su hijo de regreso, Quando lui ha visto da lontano che veniva suo figlio, che tornava suo figlio, Jesús se emocionó narrando cómo el padre salió corriendo y se le tiró con abrazos y besos y besos y besos a su hijo. Gesù si è emozionato nel raccontare come lui si è messo a correre incontro al figlio, si è messo a correre e lo ha abbracciato, l'ha riempito di baci, baci, baci. O sea, nunca lo dejó de ver como hijo, aunque estaba portándose malísimo. Cioè il padre non ha mai smesso di vederlo come figlio anche quando si stava comportando malissimo. El que pierde es el hijo que se porta mal. El papá estaba deseoso de abrazarlo. Chi perdeva era il figlio che si comportava male, ma il padre lo amava. Y luego el otro hermano, el hermano mayor, E inoltre l'altro fratello, il fratello maggiore, él estaba ahí en la casa, estaba sirviendo, trabajando, obediente, lui stava lì nella casa servendo, lavorando, obbediente, pero no disfrutaba a su papá. però non si godeva suo padre. Se relacionaba con el papá nada más como un siervo, igual que quieren los religiosos hoy en día. Cioè, ma lui si considerava semplicemente un servo di suo padre, che è lo stesso che vorrebbero i servi oggi. Entonces, los dos hijos eran muy amados. Quindi entrambi i figli erano molto amati dal padre. Uno era rebelde y otro era obediente. E uno era ribelle e l'altro era obbediente. Uno era servicial, sirviendo, y otro era carnal. Uno era servizievole, obbediente e l'altro invece era carnale. Ninguno de los dos estaba disfrutando el amor de su papá. Ma nessuno dei due si stava godendo l'amore del padre. Y Dios, en esa parábola, Jesús está mostrando que Dios quiere que sus hijos lo disfruten en su amor. E Gesù in questa parabola sta mostrando come Dio desideri che i suoi figli si godano del suo amore. Solo es de imaginarse qué siguió en la historia. Basta pensare a quello che continua nella storia del figlio prodigo. Y con toda seguridad, el hijo pródigo ya estaba disfrutando a su papá y agradándolo, haciendo cosas ahí, trabajando y todo, pero alegre, disfrutando a su papá.
Tavo, puedes repetir porque Mételos más cerca. hay momentos que grita aquí la gente, no te oigo. Sí, que de seguro en la historia después, el hijo pródigo era obediente, trabajador, pero disfrutando a su papá. Así es como debemos de ser. Alla fine della storia, il figlio prodigo sì, sarà stato obbediente e servizievole con il padre, ma se lo sarà anche goduto. Estaba Favore. sirviendo a su padre, no como el hermano mayor. Cioè sarà stato lì a servire il suo padre, ma non come faceva il fratello maggiore. Más bien, mucho mejor porque estaba disfrutando de abrazar y de besar a su papá. Molto meglio perché si stava godendo degli abbracci, dei baci del padre. Entonces, se trata de que nosotros aprendamos a ver a Dios como nuestro Padre. Yo soy su hijo, me ama y entre más disfruto eso, mejor voy a ser. Quindi è importante che noi ci rendiamo conto di essere figli di Dio, che Lui ci ama e quanto più lo capisco, più io sarò migliore come persona. Voy a ser mejor como cristiano también. Migliori come cristiani anche. Sì? Lorena quiere decir algo. Pastor, es ahí donde, o sea, que el momento de que nosotros disfrutamos de ese amor de Cristo, de Dios, del Padre, entonces nosotros podemos amar, o sea, no sé, aquí estamos ahorita Nicole, Sergio, para entender esto, porque no lo entendemos muy bien, porque somos Sí. egoístas a veces. Sì, Sì, il fatto che noi possiamo amare. Dios vuelve a ser el modelo, el ejemplo de qué significa y cómo es amar. Él nos amó antes de nosotros ser salvos. ¿Se oyó? No, no, so io. Ok. Dio diventa il modello di come si deve amare, cioè di come dovrei amare anche io. Dio, in questo modo stiamo capendo com'è il modello di amore che dovremmo avere noi. El amor siempre es nada más de aquí para allá. Cioè l'amore è sempre da qui verso là. Dios nos amó a todos y no importando si nosotros le íbamos a amar o no. Cioè Dio ci ha amato a noi, a tutti, senza preoccuparsi se poi non lo avremmo amato a Lui. Y primero Juan dice que nosotros no podemos amarlo primero porque Él nos amó primero. Nella prima di Giovanni dice che noi non possiamo amarlo prima, perché Lui ci ha amato prima. Entonces, no se trata de que yo, perdón, lo primero es yo disfruto el amor de Dios para que yo pueda entonces amar a Dios. Quindi la prima cosa è che io godo dell'amore che Dio mi dà, così io posso dopo amare al mio prossimo. Y Jesús dijo que nos amáramos unos a otros así como Él nos ama. Gesù ha detto anche amatevi l'uni con gli altri, così come Dio vi ama. O sea, yo amo a los demás sin esperar algo a cambio. Cioè io amo gli altri senza aspettarmi niente in cambio. Usualmente el amor humano es así, condicional. Si me das, te doy. Si me amas, te voy a amar. Solitamente l'amore umano è così, è condizionato. Se tu mi dai, io ti do. Se tu mi ami, io ti amo. Pero 1 Corintios 13 dice, el amor no es egoísta. Ma in Prima Corinzi 13 dice l'amore non è egoista. Egoísta es que uno piensa en uno primero. L'egoista è quello che pensa prima a se stesso. Dios es amor sin egoísmo. Dios no es egoísta. Entonces Él nos amó aunque no lo merecíamos, aunque varias personas no lo aman. L'amore di Dio non è egoista perché Dio ha amato anche se noi non lo amavamo. Por eso es que Él hace llover sobre malos y sobre buenos.
Ed è per questo che lui fa piovere sui buoni e sui cattivi. Adesso capisco bene. Él demostró su amor en la cruz, lo hizo y punto. E lui ha dimostrato il suo amore nella croce. Hay una gente que respondemos a eso y hay millones que no. C'è qualcuno che risponde a quell'amore e poi ce ne sono milioni che invece no, non rispondono. Aún así, Él los sigue amando. Nonostante questo, lui continua ad amarci. Yo también tengo que amar a los demás sin estar esperando a cambio algo. Quindi anche io devo amare gli altri senza stare ad aspettare qualcosa in cambio. Entonces así voy a estar aprendiendo a amar como Él ama. Quindi è così che io imparerò ad amare come lui, Dio, ama. En la vida cristiana es importante amar como Dios quiere, como Dios nos da ejemplo. Nella vita cristiana è importante amare come Dio ci dà l'esempio. O sea, amar al cónyuge, amar a los hijos, amar a los hermanos de la iglesia sin esperar algo. Cioè amare il coniuge, amare i figli, amare i fratelli della Chiesa senza aspettarsi niente in cambio. Eso no es sentimental el amor hace algo, como Dios mostró su amor. No, no es que sentía cosas, sino que Él hizo algo, murió en la cruz. E l'amore non è puramente sentimentale, ma l'amore è fare qualcosa. Dio lo ha dimostrato, lo ha mostrato il suo amore sulla croce, facendo qualcosa. Por eso Jesús hasta dio el mandamiento de que amáramos a nuestros enemigos. Vamos a... Jesús mandó que amáramos a nuestros enemigos. Hola, ¿me oíste? Sì, già traducí. Ah, ok. Entonces, amar a los enemigos no es que yo sienta cosas bonitas, sino que yo haga actos buenos. Amare i miei nemici non significa che io senta dei sentimenti positivi e belli, ma significa che io faccia delle cose per loro. L'amore è un'azione. Perché Confirmada, pero yo voy para Poder Supremo, entonces, Anda, a ver, y aparte hay una mesa. bueno, pues, voy en camino para allá para tener tiempo. Cheque, ¿me avisas? Dale, dale. Bye. Perdón, es que mi hijo me llamó. sí, creo que llegaste al tiempo que me decías, no sé. Sí, ya estamos alistándonos para ir a salir. Entonces, eso es importante. ¿Cómo voy a amar a un enemigo? Bueno, haciéndole algo bueno, no haciéndole cosas malas. È importante, quindi come amo un nemico? Facendogli qualcosa di buono. Yo no tengo que sentir cosas bonitas, simplemente hacer lo correcto, tratarlo como Dios quiere que yo trate a una persona. Cioè, io non devo sentire cose buone per il mio nemico, io semplicemente devo fare delle cose buone per lui, come Dio vuole. Por ejemplo, viene Esteban, lo estaban apedreando y él amó a esa gente cuando dijo, Señor, no les tomes en cuenta este pecado. Per esempio, Stefano ha fatto così, quando lo stavano lapidando, lui amò ai suoi aguzzini dicendo a Dio non gli mettere in conto quello che stanno facendo. Pero Gustavo, he escuchado muchas personas que dicen, no, es que no le puedo hacer nada bueno porque yo no soy hipócrita. Dice no, No. io al mio nemico non gli faccio niente di buono perché non sono ipocrita. Sí, no, cuando yo hago algo por algo bueno, no tengo ganas de hacerlo. No se lo merece la persona, pero lo voy a hacer por Dios. Eso no es hipocresía. Eso es obediencia. Cioè, quando io faccio qualcosa che non ho voglia di fare e quella persona non se lo merita, ma la faccio, quella non è ipocrisia, ma è quello che Dio vuole che io faccia. È obbedienza a Dio. Hipocresía es cuando yo finjo, hago, pero
hay una mala intención debajo de todo eso. L'ipocrisia è quando io faccio per finta, quando c'è una intenzione malvagia sotto, nascosta. Pero si yo, por ejemplo, yo estaba en el hospital trabajando y un doctor, el jefe, siempre había sido bien turbio conmigo. Me hizo muchas cosas malas. Quando io lavoravo all'ospedale, il mio capo era sempre stato scorretto con me, facendomi molte cose cattive. Y todo el mundo en el hospital lo odiaba. E tutti nell'ospedale lo odiavano a questo capo. Pero una vez me lo encontré en la cafetería y le ofrecí comprarle un refresco, algo de comer. Él me lo rechazó, pero yo se lo ofrecí con amabilidad. Ma una volta l'ho incontrato nel bar e gli ho offerto qualcosa da bere o da mangiare con amabilità e lui me lo ha rifiutato. Otra vez lo hice 2, 3, 4 veces hasta que me aceptó. L'ho fatto altre 2, 3, 4 volte finché alla fine me l'ho accettato. Un día yo llevé mi carro al hospital que queda fuera de Tegucigalpa Un giorno che io andavo all'ospedale che è fuori dalla città y él necesitaba venirse pronto, entonces me pidió jalón. e lui aveva bisogno di muoversi rapidamente e quindi mi ha chiesto un passaggio con la macchina. Yo le dije, con gusto, vámonos. Y lo traje. Io gli ho detto subito con piacere, andiamo, e l'ho portato. Al llegar a Tegucigalpa, él me dijo, bueno, gracias, aquí me quedo, voy a agarrar un bus o un taxi. E arrivando in città lui mi ha detto ok, mi posso fermare qui, da qui prendo un bus o un taxi. No, no, le digo, a dónde va? E io gli ho detto no, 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 dove deve andare? Dove deve arrivare? Ah, no, tengo que ir al centro. E lui mi ha detto che andava verso il centro. No, tranquilo, yo lo llevo, le digo. Io ho detto no, no, non c'è problema, ti porto, ti porto. Usted me dice, pero es que primero tengo que ir a la casa a recoger unos papeles. E lui mi ha detto però è che prima dovrei andare un attimo prima a casa a prendere delle cose. Vamos a su casa entonces primero, le digo. E io ho detto va bene, andiamo a casa prima. Entonces fuimos a su casa, de ahí lo llevé al centro y él quedó todo, qué sé yo, sorprendido. Quindi prima l'ho portato a casa, poi l'ho portato al centro, fare quel giro e lui è rimasto tutto sorpreso, stranito del mio comportamento. Yo no es que tenía ganas de tratarlo bien y de hacerle favores. Io non è che avevo voglia di trattarlo bene e di fargli i favori. Yo sabía que a Dios le iba a gustar eso. Io sapevo che a Dio gli sarebbe piaciuto questo Y por eso lo hice, no fue hipocresía mía. e per questo l'ho fatto. Non è stata una mia ipocrisia. Y Dios bendijo. Después de ese día, nunca más me trató mal. Yo era como casi su consentido en el hospital. E da quel giorno non mi ha più trattato male, anzi sono diventato quasi uno dei suoi favoriti. Entonces, ¿Tú eras cristiano, pastor? sí, Capo. sí, sí, Y el capo sí, no sí. era cristiano. Yo era cristiano, él no. No, él era perverso. No, lui non era cristiano, anzi era cattivissimo, era perverso. Entonces, Dios nos mueve a amar a un adversario, a un enemigo, Quindi Dio ci muove ad amare anche un avversario, anche un nemico, pagando bien por mal, pasando por alto las ofensas. pagando il bene, il male con il bene e passando sopra le offese. Hacer el bien, aunque uno no tenga ganas. Eso es amar a los enemigos. No digamos cuando es amar a los hermanos de la iglesia, a la familia, amigos. Fare del bene al nemico, questo è amore. Non parliamo allora di amare ai fratelli o ai figli o agli amici. No hacerlo esperando algo a cambio, Non farlo sperando qualcosa in cambio, sino
por sacarle una sonrisa a Dios. ma piuttosto per far strappare un sorriso a Dio. Entonces, bueno, más o menos así espero que queden picados en estar disfrutando, estudiando más el amor de Dios. Ecco, così più o meno per lasciarvi incuriositi, affascinati e studiare un po' di più cos'è l'amore di Dio. Que oigan la charla del miércoles pasado sobre el amor, ser amado, y la que viene, que es ser hijo de Dios. Sentite quindi il messaggio del mercoledì scorso sopra l'amore, di l'essere amati e quella che verrà mercoledì prossimo. Y de ahí sigue, soy aceptado por Dios y soy perdonado. Así hay varios buenos temas. E da lì capiremo meglio che sono accettato da Dio e altri concetti ancora Emocionantes. emozionanti. Grazie, grazie Stavo. Grazie Pastore. Para servirles. Grazie. Per servire. Gracias. Dopo vi rincontrerò. Chao, pastor, gracias, Dios lo bendiga. Gracias. Qué bañado de amar a nuestros enemigos y hacer el bien. Gracias, No igual, nada a sí. cambio del amor, sino nosotros andar y hacerlo.